Certo che è una sigaretta, tu non fumi, tu senti un po' strano, non fumi, non bevi, se bevi ti imbriachi subito, non sai nemmeno guidare la macchina, ma come campi, che te godi tutta la vita? Ma non è mica tutto lì, qualche volta poi io ci provo a essere diverso, ma non posso, mi sento bloccato, ma che bloccato, ti sblocchi no, ti butti, fai come me, non è mica facile sai, io prima di buttarmi mi chiedo sempre dove andrò a cadere, così non mi butto, sono un cretino, no, che cretino, anzi sei in gamba, so io che so malurdo, bene, riperliamo domani. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.